5, 4, 3, 2, 1, vai! 50, al bianco, sinistra 4 meno lunga chiude, 4 meno lunga chiude, in destra 3 più no, in sinistra 5, 100 sinistri, in fondo, attenzione, sinistra 2 più, in destra trascente, continuo 4, 2 più, in destra trascente, continuo 4, 30, stai a sinistra, sinistra 4 meno, 4 meno, 30, destra 2 più, in sinistra 3 meno, in sinistra 3 meno, continua 3, 2 tempi, continua 3, 2 tempi, in destra 3, destra 3, in sinistra 5 scende, sinistra 4, subito destra 3, subito sinistra 5, 50, sinistra 4 meno lunga, 4 meno lunga, in destra 3 meno no, in sinistra 4 meno, 20, inversione sinistra, destra 4 lunga, 4 lunga, 20, sinistra 2 meno gira, 30, destra 2 lunga chiude, 2 lunga chiude, in sinistra 4, destra 5, sinistra 4 più lunga, più lunga, destra 6, sinistra 5 meno, destra 4, subito sinistra 4 meno, 4 subito sinistra 4 meno, 30, destra 90, 30, destra 4 meno, 50, destra 5, continua 5, in sinistra 4 più continua 5 il vuoto, in destra 4, 30, non si vede il destra 5, subito sinistra 3 no, attenzione qua, in destra 4 meno, sinistra 5, continua 5, in destra 3 più, diventa tornante destro, 3 più, diventa tornante destro, sinistra 3, al vuoto diventa 2 più, vuoto diventa 2 più, sinistra 4 è vuoto, destra 4, in sinistra 5 lunga, in destra 5 chiude 4 meno, 5 chiude 4 meno, 30, dopo il dosso, sinistra 3 più, dopo il dosso, in destra 5, sinistra 4 meno, subito destra 3 più, 30, sinistra 4, 100 destri, 100 destri, sinistra 5 diventa 3 più no, al muro, diventa 3 più no, al muro, 20, destra 3, apre, 30, destra 3 più, in sinistra 4 meno, sinistra 4 meno, in sinistra 4 meno, in destra 3, in sinistra 3 no, 50 sconnessi, destra 4, 40, dopo il dosso, destra 4 rail, dopo il dosso, in sinistra 5, 3 tempi, 50, inversione destra, no, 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 vai, vai, sinistra 4, 100, destra 3 più, in sinistra 3, 3 più, in sinistra 3, sinistra 3, in destra 4 più lunga, 30, sinistra 3 più, 30, sinistra 3 più, 30, sinistra 3 più, in destra 1, sinistra 1, destra 2, oggi ho chiesto stretta, 30, non si vede, sinistra 3 meno, 20, destra 4 meno, 2 tempi, diventa 2 più, il vuoto, 4 meno, 2 tempi, diventa 2 più, il vuoto, sinistra 4, 30, destra 3 meno, 30, destra 3, in sinistra 2 più, in destra 4, 30, sinistra 4, sconnessi, 20, sinistra 2 meno, in destra 2, in destra 2, sinistra 2 meno, in destra 2, sinistra 3 più, 30, destra 2 più, lunga gira, ok, buono, 30, sinistra 3 secca, poi diventa 3 lunga, chiude, 3 lunga, chiude, in destra 3, in sinistra 4 meno, 50, destra 2 meno, gira, 2 meno, gira, in sinistra 2 più, gira, destra 4, 30, destra 2 al vuoto, 30, sconnessi, molta attenzione, sinistra 3 meno, lunga, attenzione qua, 3 meno, lunga, 50, sinistra 3 più, in destra 3 lunga, 3 più, in destra 3 lunga, 30, destra 4, diventa 3 rail, 4 diventa 3 rail, in sinistra 2 più, subito, sinistra 90, sinistra 90, 50, destra 4, in sinistra 4, 50, sinistra, sinistra 3 no, in destra 3 più, 20, molta attenzione, sinistra 4 meno, 50, sinistra 5, chiude 4, 5 chiude 4, meno, in destra 3 due tempi, 30, sinistra, destra 3 meno, 30, destra 90, sinistra 5, 100, destra 5, 100, di nuovo più, lunga, lunga, alla paglia, chiude 4, lunga, alla paglia, in sinistra 4, diventa 3 due tempi, 100, destra 3 più, lunga, alla paglia, chiude, più lunga, alla paglia, chiude, in destra 2 più, in sinistra 5, destra 5, sinistra 4, lunga, al vuoto, chiude 3, 4 lunga, al vuoto, chiude 3, in destra 3 più, 50, destra 90, 50, molta attenzione, sconnesso, sinistra 3 meno, in destra 2, subito sinistra 5, 30, destra 3 no, in sinistra 2 più, diventa 4 sconnessi, vai su tutto, 4 sconnessi,